Cosa avevi nel tuo sangue? Acciaio, parole forti, donna di tempra senza cedimenti. Hai portato fieramente la maschera dell'uomo. Silenziose di giorni parole sorde. Donna di lavoro, il rivoluzionario della prigione non ti ha impaurita. Hai visto in lui il respiro di mille luoghi e di una libertà che non si poteva immaginare. E allora fuori dai cancelli, inseguendo la passione, inseguendo le chimere di libertà. Donna di anelli spezzati, di mani giunte in preghiera sommesse a occhi chiusi, donna vestita di stracci immacolati, donna dentro chiese consacrati, fosti sposa e fosti regina sul cuscino. Visa Cipere, Francesco Cristi, ic presente in tu legittimum maritum, justa ritum sante, Matrix excesie, ego coniugo vos in matrimonium, in nomine Patris et Fili et Spiritus Sancti. Donna di segreti. Donna in viaggio verso punti di non ritorno. Il rintocco dell'ora è già vicino ed un'altra carta ti scivola tra le dita. Sette di spade e cinque di denari lasciate lì, tra le casse, poggiate sull'affresco della battaglia. Il mare, scrigno e custode di dolore, mare di sogni annegati, gorgogliando. Donna scaldata dagli zoccoli di cavalli pezzati, alla guerra tra cavalli e baionette, ma che si confondono con il rosso del fuoco, con il rosso delle divise, con il rosso del sangue, corpi mutilati, fango e piombo, sul colle la battaglia, disteso nella rossa terra di Sicilia, l'uomo si contiene con le mani la ferita, chiama la madre, piange, Santa Rosalia, donna di pugni e mani scolpite dentro rocce antiche. Non è un angelo Rosalia, imbraccia il fucile per salvarsi mentre salva gli altri, e con il corpo coperto da limpidi morsi e lacerti di stoffa invecchiata nel sangue caduto tra le olive
solare. Legioni di eroi, muti e dolenti, le spade levate, e nulla importa oramai. Brandelle di carne come ceneri silenziose in spazi azzurri. Ode il soldato le antiche litanie di quelle vecchie e membra alcun non muove, che fianco la tomba lo porterebbe a dipudiar. Il suo cuore tra le mani batteva suoni senza armonia, a scandire sogni che furono nostri tra vascelli e mare. Lo accarezza. Donna dentro case dissacrate senza muri da graffiare, donna di urla strappate su terre rosse e nere, donna di sguardi sussurrati, fossi sposa e fosti regina su un cuscino, poi i vestiti di seta, i sorrisi, i salotti, i calci contro la porta del pregiudizio. Donna di valli selvatiche, donna di gioie consumate, un cameo al collo stretto da un raso rosso, come la passione, come il sangue e le rose delicate, forti, il tempo inciso senza compassione i suoi simboli sul tuo volto. Opposti nel silenzio, diamanti in cambio dei respiri senza voce, dei roghi mai spenti, dei ragazzi caduti in nome dell'amor patrio, e torni lì alle patrie galere in cui lavandaia ti innamoraste di quel sogno lercio, caduto, abbattuto. Regina genuflessa, immolata alla vanità di un uomo, tu papessa di uno scorcio di violenza che ha marciato e che marcia su questa scarpa impressa in forma di stivale, con ancora in mano la canzone della libertà, dove grida le dette di un filosofo stolto e indiscreto che credette di sapere come il vile vanto sanguina nel suo perché. E tu, contenitore della storia, gridi un'altra vita come grida della morte, una croce di lucidi diamanti ripieni del sangue italiano. Viva l'era! Viva l'Italia! Donna di ceneri grigie, il tuo animo è ancora lì, in quella chiesa, inginocchiato, sul cuscino di pietra delle promesse mancate. Fu terribile la conta degli anni, terribile fu il conto dei battiti del cuore. Odie nei tuoi occhi, forse diamanti impregnati nel sangue, diamanti in cambio della vita, risarcimento per le borse comparse sotto i tuoi occhi. Stringi la croce che ti regalammo con forza e con l'assurda arroganza di chi ha osato rischiare il tutto per tutto, per un uomo che ha saputo cullare i tuoi sogni anche quando attorno c'erano solo grida e sudore. Spari! Vesti strappati, sogni infranti come crei e vetro scheggiato. Io non lo dimentico. Saprei ancora amarlo e consolarlo. Una donna fra tante, una donna tra mille, una donna dimenticata che cammina per le vie di Roma, stringe tra le mani ciò che le è rimasto della vita, dell'amore, della passione.
morte, condannata dal lento sorriso di un gatto bianco e cieco. In un semplice loculo, concesso gratuitamente dal comune nel cimitero del Verano, ove riposa ancora. L'epitaffio lo scrisse la stessa Rosalia, affidandolo alle mani del nipote.